destra 4 beve stringi e sinistra 4 chiude in destra 4 chiude 1 in sinistra piena in destra 7 chiude in sinistra 8 e taglia 50 destra 7 corta su cima in sinistra 8 30 destra 7 e cima sinistra 5 chiude 30 destra 7 corta in taglia 50 sinistra 4 corta in taglia 50 sinistra 4 frena in discesa destra 1 in sinistra 1 attenzione stringi e destra 3 in taglia e destra 3 apre e sinistra 4 frena e tornanti aperto destro in asfalto e destra 7 in cima e sinistra 8 50 sinistra 4 corta su cima e destra 7 80 sinistra 5 e taglia 60 frena sicane destra corta sinistra 5 chiude 3 corta in tornanti destro in secca sinistra e sinistra 7 in taglia 60 attenzione destra 3 su cima non tagliare in sinistra 2 in destra 2 e destra 4 chiude e sinistra 5 in destra 5 in destra 5 in destra 30 e sinistra 5 50 cima in taglia 30 e destra 4 chiude su cima e sinistra 7 e destra 8 chiude 5 in sinistra 3 corta 30 destra 3 in lunga tornanti sinistro attenzione chiude in destra piena chiude 5 in destra 3 corta in destra 9 molto lunga non tagliare chiude e sinistra 2 e sinistra 4 chiude in destra 7 30 sinistra piena su cima chiude 4 sinistra 5 stringi in destra 2 apre e beve e cima stai al centro 60 sinistra 6 corta 50 sinistra 3 chiude in destra 3 chiude in destra 6 apre lunga sinistra 7 in attenzione destra 3 stringe asfalto 50 sinistra 4 stringe 60 sinistra 5 in destra 3 e sinistra 4 50 taglia tagliare e sinistra 2 stringe chiude e beve tornante destro non tagliare salita In destra piena, in sinistra 6, chiude 2, in cima, stai a destra, in sinistra 4, discesa, in destra 2, asfalto, in sinistra 6, in cima, e destra 7, non tagliare, 50, destra 7, in sinistra 8, lunga, su cima, chiude 5, in destra 3, corta, non tagliare, in sinistra piena, 40 e completato. Grazie a tutti.